Il campo di Santa Maria Un anno dopo, l'antica chiesa è illuminata da fiaccole e candele. Vecchi costumi viaggiano tra storia o leggenda. Uomini, donne e bimbi rivivono un attimo di passato con il cuore colmo di emozione. Ma c'è una donna, con lo sguardo assente, rivive un attimo del suo passato, un anno prima, un attimo doloroso che gli ha lasciato una lacrima nel cuore. Ma conosce la sua sensibilità, conosce la sua anima, sa che ogni uomo che ha amato, anche solo per una notte, la cercherà in eterno, senza trovare mai niente e nessuno che possa prendere il suo posto. Chi perde il suo amore conosce il perché, sa che lei se ne è andata, sa che non tornerà. Alle spalle della donna scorre una roggia, sa che l'acqua lava le amarezze, sa che in una notte di luna stregata, tra cavalieri ed estrieri, popolani e nobili, dove la storia diventa leggenda, dove la realtà diventa fantasia, il sorriso cancella l'assenza dello sguardo e lo spettacolo continua.